Bianchi ci sta? Ciao, un applauso. Sapete che in Giuda è un anno bianco, un anno giallo, un anno arancione. Lei mi sa dove sta, pochi mesi, io le un applauso. C'è Alessandro Antoni. Alessandro Antoni non ci sta. Matteo Del Bene. Matteo Del Bene. Infatti è preso la giacca, è sempre in un anno, è stato in silenzio per 2 anni, non ho mai detto io, non ho mai detto la città maestro. Io devo fare un applauso per dammi una mano, Amin, fratellone. Prima doveva vincere Marcettini. Eccolo! Col dito rotto arrivato. È un grande fan, senza cognome. Leonardo Porcaro, eccolo lì, vieni. Oh, Fabio Santibale. Allora, questo ragazzo è un libro, ha
piangeva perché non riusciva a buttarlo giù a terra, però dimostrava una volontà e una grinta pazzesca. Io farei una bella Zambrini. Raul Barone, dove sta? Dove è Raul? Vieni qua. Facciamo la palla di Barone. Non so se abbiamo già detto il maestro Baroni che ha fatto anche l'Olimpiade di pugilato. Nicolas Carere, Nicolas, eccolo, bravissimo. Anche Nicolas gli farei un applauso particolare perché è uno dei pochi che è stato rimandato, però poi ha fatto un esame bellissimo. Tante volte il maestro mi ha detto un po' così, mi dice mamma mia questo maestro qua. Però le giuro, sapere la teoria, sapere le tecniche è importante, perché se io suggerisco in gara una tecnica e un ragazzo non lo sa, la colpa poi è mia. Quindi ora lui ha studiato, la sa pure, quindi è giusto che sia stato promosso. Bravissimo. Oh, guarda mi pregarai. Allora! Vediamo. Che bella! Manda un bacio.